E' vero che hanno costruito un buonissimo handicap, ce lo bustiamo! Ce lo bustiamo, appena l'ultimo dei leds si verrà spostato, eccolo! Partiti! Sgabbia in ritardo, Honker Bonker. E' in vantaggio il triplete davanti a Satiavati, King Shan, Shussi, Good4All, FlamencoForce, Honker Bonker che rimonta il gruppo e passa al comando. Dopo 300 metri di corsa passa Honker Bonker davanti a El Triplete, King Shan, FlamencoForce, Satiavati, Shussi, Vento d'Oriente, Good4All, ComisoSoul ed OlympicFire. All'inizio della curva è in vantaggio Honker Bonker davanti a El Triplete, FlamencoForce, King Shan, StraightForce, Satiavati, Vento d'Oriente, Shussi, Good4All, ComisoSoul e OlympicFire. Poco prima dell'ingresso di Turo è in leggero vantaggio Honker Bonker davanti a El Triplete, FlamencoForce e King Shan. I cavalli entrano in dirittura con Honker Bonker in leggero vantaggio lungo la corda attaccata all'esterno da FlamencoForce. A centro pista StraightForce con più all'esterno ComicoSoul. Lungo la corda El Triplete passa a ComicoSoul davanti a StraightForce, FlamencoForce, El Triplete e OlympicFire. Si avvantaggia ComicoSoul davanti a FlamencoForce, StraightForce ed OlympicFire. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.